Ben ritrovati cari amici, oggi avevo il piacere di leggervi una poesia tratta dalla mia raccolta di liriche intitolata Sinecera. Il componimento che vorrei leggervi si intitola Mi disseto col bronzo. Mi disseto col bronzo, io che respiro di mirto e mastico atmosfere disaccorte. Albe sitibonde fra i rovi, corvi e giovenche assopite stringo nella mano. Nettare nero di sere ignote e stanchi zampilli di dei stanno fra le mie dita. Perché io penso firmamenti che muoiono e uomini che nascono. Non ci sono pleniluni gravidi, né vitelli eternati, né cupe piovigini di alloro sul mio sole. Io sono la fine. In me è il compimento della cicala e del glicine, come del deserto e della nostalgia. Bevo i fumi di vapori della gioia in calici opalescenti, come ci si ricorda di un oblio che tremula. Io sono l'inizio. Cavitari piene di eterno si arricciano sulle muffe dei muri e nei licheni. Canuto è il dio fra lepri che fuggono e usignoli che cantano. Celesti crisalidi si spengono come danze auliche e plumbeo è il sogno chiaro del mondo. Io devo ancora venire. Quando i disattenti lembi di un frassino sentiranno il nome e cerule e istinti d'amore si intrecciano, piove sopore. Io sono sempre stato. Le ere del mondo, i pistilli e le agonie, il sogno fanciullo, i fichi ripieni di lune e di stelle. Le scorze mute dei noccioli e una vecchia che arride melanconie. Ma dietro agli alabastri e ai nitori, io non sono e sono sempre.